si è consegnato volontariamente alla morte, risorgendo ha distrutto la morte e ha rinnovato la vita. E perché noi non viviamo più per noi stessi, ma per Lui che è morto e risorto per noi, ha mandato Padre lo Spirito Santo, primo dono ai credenti, a perfezionare la sua opera nel mondo e compiere ogni santificazione. Ora, Padre, noi ti preghiamo. Lo Spirito Santo santifichi questo pane e questo vino perché diventino il corpo e il sangue di Gesù Cristo nostro Signore nella celebrazione di questo grande mistero che ci ha lasciato in segno di eterna alleanza. Egli, venuta l'ora di essere glorificato da te, Padre Santo, avendo amato i suoi che erano nel mondo, li amò sino alla fine. E mentre cenava con loro, prese il pane e rese grazie. Lo spezzò, lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete e mangiatene tutti. Questo è il mio corpo, offerto in sacrificio per voi. Allo stesso modo, prese il calice del vino e rese grazie. Lo diede ai suoi discepoli e disse: prendete, bevetene tutti. Questo è il calice del mio sangue per la nuova ed eterna alleanza. È versato per voi e per tutti in remissione dei peccati. Poi disse loro: fate questo in memoria di me. Mistero della fede. In questo memoriale della nostra redenzione celebriamo, Padre, la morte di Cristo, la sua discesa agli inferi. Proclamiamo la sua risurrezione e ascensione al cielo dove siede alla tua destra. E in attesa della sua venuta nella gloria ti offriamo il suo corpo e il suo sangue, sacrificio a te gradito per la salvezza del mondo. Guarda con amore, o Dio, la vittima che tu stesso hai preparato per la tua Chiesa, e a tutti coloro che mangeranno di quest'unico pane e berranno di quest'unico calice concedi che, riuniti in un solo corpo dallo Spirito Santo, diventino offerta viva in Cristo a lode della tua gloria. E ora, Padre, ricordati di tutti quelli per i quali noi ti offriamo questo sacrificio. Ricordati del Papa Francesco, del Vescovo Gabriele, del Collegio Episcopale, di tutti coloro che si uniscono alla nostra offerta. Ricordati di tutti i presenti,
Ricordati del tuo popolo e di tutti gli uomini che ti cercano con cuore sincero. Ricordati dei nostri fratelli che si sono addormentati nella speranza della risurrezione e di tutti i defunti dei quali tu solo hai conosciuto la fede. Padre misericordioso, concedi a noi tuoi figli di ottenere con la Beata Maria, Vergine Madre di Dio, con gli Apostoli, con i martiri, con tutti i santi, l'eredità eterna del tuo regno, dove con tutte le creature liberate dalla corruzione del peccato e della morte, canteremo la tua gloria in Cristo nostro Signore, per mezzo del quale tuo Dio doni al mondo ogni bene. Per Cristo, con Cristo e in Cristo. A te, Dio Padre Onnipotente, nell'unità dello Spirito Santo, ogni onore e gloria per tutti i secoli dei secoli. Obbedienti alla parola del Salvatore, formati al suo divino insegnamento, osiamo dire: Padre nostro, sia santificato il tuo nome, la tua volontà, come in cielo così. Il nostro pane, i nostri debiti, come noi rimetiamo ai nostri debitori. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato, sicuri da ogni turbamento. Nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore, Gesù Cristo. Signore Gesù Cristo, che hai detto ai tuoi apostoli: vi lascio la pace, vi do la mia pace. Non guardare i nostri peccati, ma la fede della tua Chiesa. E donale unità e pace secondo la tua volontà, che vivi e regni nei secoli dei secoli. La pace del Signore sia sempre con voi. Scambiatevi un segno di pace. Agnello di Dio, che togli i peccati del mondo, Signore Gesù Cristo, Figlio del Dio vivo, che per volontà del Padre e con l'opera dello Spirito Santo, morendo, hai dato la vita al mondo. Per il santo mistero del tuo corpo e del tuo sangue liberami da ogni colpa e da ogni male. Fa che sia sempre fedele alla tua parola, non sia mai separato da te. Beati gli invitati alla cena del Signore, ecco, è l'agnello di Dio che toglie il peccato del mondo.
rendiamo grazie per il tuo santo. Per mezzo di tuo Figlio, prima di tutto ti ringraziamo perché sei potente, a te la gloria nel secolo. Per la Chiesa, liberala da ogni male, rendila perfetta nel tuo amore. Perché tu è la potenza e la gloria nei secoli. Venga la grazia e passi questo mondo. Osanna. Chi è fedele venga, chi non lo è si converta. Maranatha. Amen. Preghiamo.